Ciao, ciao a tutti, ciao anche a te, mi raccomando vai piano E allora con la musica del nostro chicco vi accompagniamo al di fuori dell'autodromo Godetevi questo meraviglioso impianto, questo meraviglioso gioiello Ciao anche a te, tifosissimo della Ferrari Bellissimo, bellissimo Quante emozioni oggi, che bello Grazie a tutti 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 Grazie a tutti